Il quinto turno di campionato ha regalato in Serie D la prima capolista solitaria del Girone H. La team Altamura ha approfittato dello stop di Martina e Fidelis Andria per portarsi in cima alla classifica. Necessario è stato ovviamente vincere il derby della Murgia con il Gravina, contesa decisa dal gol di Lattanzio e caratterizzata da ben due espulsioni rimediate tra le fila dei gialloblu. Martina e Fidelis, come detto, si sono annullate pareggiando 0-0, stesso identico risultato di Paganese Manfredonia. I biancazzurri di Franco 5 hanno portato a casa il secondo punto del proprio campionato contro una delle quattro formazioni ancora imbattute del torneo. Ha raccolto il terzo pareggio interno consecutivo il Fasano, che ha raccolto un punto contro il Rotonda. Decisive le reti, entrambe realizzate dagli 11 metri da Battista e Fernandez. Ha trovato il primo sorriso stagionale invece il Casarano, in rimonta e a discapito del Nardò, in un derby tutto salentino. D'Amacco apre le marcature in favore dei Granata, Vona ristabilisce l'equilibrio e Gambino firma la rimonta delle Serpi. Sorride la terza, recrimina Ragno. Il Casarano è l'unica salentina uscita vincitrice da questo turno, al netto del K.O. rimediato anche dagli Gallipoli nell'anticipo di sabato con il Matera. Decidono la contesa Apululucana, Russo e Cipolletta. Vince 3-0 e archivia facilmente la pratica a Bitonto, invece il Barletta, con i Neroverdi, che cadono sotto ai colpi di Schelotto, Caputo e Marconato. Doppio 2-0 invece nel doppio derby campano. Angri e Gelbison hanno vinto rispettivamente, con Palmese e Santa Maria Cilento. Angri e Gelbison